Sei lune, concedici la forza. Preparatevi alla battaglia, eroi. Come la natura vuole. Non mi usate. Non mi usate. Saraffatevi. Nel nome di Cenarius. Eroi, conquistate il tributo per ottenere il mio favore. È il nome di Cenarius. Mi diverte vedervi correre. Scegli un talentoso. Scegli un talentoso. No! Doppia uccisione. Nel nome di Cenarius, scusate. Il Signore dei Cordi esige uno. Il Signore dei Cordi esige uno. La natura, il Signore dei Cordi esige uno. Patentica creatura. Curia omicidia. Ratunatevi da tutti! Tutti la pericola. Doppia uccisione. Nel proprio Snips. Per Kalimdor! Il mio favore va a voi, eroi. Capita? Paolo isotetico! Caolo letto. Basta. Non farò altro. Senza un degno tributo. Talento. Oh, adoro questo medico. Tu cura! Perchè un suono! Sarà fatta! Grazie delle cure, bello. Non fallano ortorà. E le selve ticchie. La terra e io siamo un tutt'uno. Mi siete guadagnati il mio favore, eroi. Che il vostro nemico conosca la mia ira. Grazie mille. Ultimo punto. Vino a scopo. Fire! Grazie mille! Quaggine! Cripple! Quaggine! Cripple! Quaggine! Inferno! Sperdito! L'età... eccellente. L'età... eccellente. L'età... eccellente. L'età... eccellente. L'età... eccellente. Scegli un talento. Ottima cura, baby. Siamo d'accordo. La natura ti ama. L'età... eccellente. Sei una vera ossa. Ascerò da Nador. Quanta violenza. Bella uccisione. I Caldoray trionfano. Vogliamo di mezzo questi diodas. È il nome di Cenarius. Sarrappato. Sarrappato. Merdiiamo l'attacco. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!